Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Ma ti consenti? Ma cadato veramente? Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? C'è bien le squelette! Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Bang! Giù nel canestro! Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Uso c'è tutto, si fa bene! Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Fuck! Fuck, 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 fuck! Oh! Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Dimmi su chi è quella troia, il suo numero ho trovato, non ti basta avere me, uno, due, tre! Io ti capo agli atti con le unghie, sai, non lasciar che il brigadiere si palpeggi il tuo sedere Io lo so dove sei stato, vecchio frocio graduato, uno, due, tre, quattro, uno, due, tre, quattro Oh ragazze, non guardate, il maggiore si è affaltato col sergente colorato Due, tre! Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? La natura deve essere esplorata! Cacca! Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Miau miau, nego! Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Sgrassatore universale Chanticleer Lo usi su tutto, funziona dappertutto Chanticleer, il gallo del pulito Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Cioè... Ma... cioè... Come cazzo ha fatto entrare a questo? Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Di Mario, venditi, tu non è indietro! Sono Bassoni! Sono Satanisti! Il nome di Susu è della Santa Mese di Maria! Venditi! Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon? Io non posso fare altro che starmene qui ad annaffiare Però quanto a te, quanto a quel che non puoi fare che tu Per te qualcosa da poter fare dovrebbe esserci Ma non ti costringerà nessuno Pensa da te stesso, decidi da te stesso Che cosa adesso tu stesso debba fare? Qual è il primo suono che sei tornato a sentire grazie ad Amplifon?